E boom di turisti in Calabria per il ponte del primo maggio. Complice il bel tempo, infatti, sono tantissime le persone che hanno invaso la nostra regione per godersi un weekend allungato. Il termometro ha sfiorato i 30 gradi nell'ultima domenica di aprile, una domenica dal sapore quasi estivo ma ventilato. Cielo terzo e caldo hanno quindi regalato ai calabresi, e non solo, una giornata da trascorrere all'aria aperta, al mare o in montagna. Un ponte, quello del primo maggio dunque, iniziato nel migliore dei modi. Ottima notizia anche per i ristoratori che aspirano ad un aumento delle presenze in questi primi giorni di vacanza. E le offerte che la nostra regione offre ai turisti e calabresi sono veramente tante. La fetta più ampia del turismo di fine aprile, inizio maggio, resta tirata dal mare. Le calde temperature, in effetti, sembrano aver anticipato la stagione estiva, e molti hanno così deciso di fare in questi giorni il primo bagno in mare. Accanto alle spiagge affollate, il best off per queste giornate di vacanza sono anche gli splendidi borghi calabresi. Centri storici, borghi incastonati fra mare e collina, offrono ai passanti una perfetta fusione di natura, accoglienza, storia, tradizioni e turismo. E poi non manca neanche chi ha preferito al mare la montagna. Sono molte, infatti, le località montane che per questo lungo weekend si sono attrezzate con percorsi ad hoc per accogliere i numerosi turisti. Boom di prenotazioni anche per gli agriturismi della zona. Passare una giornata tra il verde e gli animali piace ai bambini e agli adulti ed è stata questa la scelta di molte famiglie italiane scese in Calabria. E poi c'è anche la Calabria della cultura. Le porte dei musei e dei maggiori siti di interesse storici e culturali calabrese, infatti, rimarranno aperte anche in occasione delle festività del primo maggio. Locri, Reggio Calabria, Capocolonna, Caulon, ma anche Stilo, Gerace e con le loro affascinanti chiese saranno visitabili per tutto il ponte per offrire ai turisti un'esperienza a metà fra antichità e tradizione.